Questo gioco contiene immagini che possono urtare la sensibilità dei giocatori Porco Il gioco Vabbè Vi snunge Nuova partita Visage è un gioco difficile e complesso Lai pazienza Durante le indagini una buona gestione delle risorse saranno i tuoi migliori alleati Oh cazzo Io faccio cagare con gli enigmi Eh minchia Ah si è sparato Ma che cazzo Che schifo è Che è putridume Minchia è fatto bene Stanza di avanzamento Questa stanza contiene tutti gli oggetti che rappresentano i tuoi progressi di gioco Vedo che in questa casa collezionano le madonne Non so se è per le bestemme o per venerarle E' per me Ah Porca puttana che buio Ok Accendiamo tutto Fanculo è nel C'è la luce Porca puttana Da basso andiamo da basso Non posso uscire no Non me ne vado C'è un cazzo Qui la carta è già ecco Così posso cagarmi mai Pillole Le pillole Le pillole agiscono D'accordo Di uguale per salute mentale Del personaggio Senza essenziale Per la tua sopravvivenza Quando il tuo livello di senso è estremamente basso Rappresenta un'unica soluzione Per parte di Vince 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 Cambia mano Non vedo un cazzo Ok Mamma mia Ma dove cazzo vivono gli americani Porca puttana Oddio Un armadio messo così Porca puttana Solo nei film horror Lo vedi Oh merda Qua c'è una pillola Un tazzo di Nel pisello se l'ha messa la tazza Ma mi ha sti armati brutti Anni 90 Mila Cristo Olè Vuoi facci il giocoliere Tua mamma Tua mamma Tua mamma Bradipa La stanza dei bimbi Stanno dormendo Non disturbiamoli Non è successo niente Pillole Fate il vostro dolore La biancheria ragazzi Dove cazzo Mamma Corrido di merda No sti corri Ok Luci Luci Voglio pagare tutte le bollette del mondo Porca puttana Ci sono dei lag Quando ci sono dei lag C'è un modello in più nel gioco Porca puttana E il modello in più in gioco Vuol dire che c'è qualcosa Hai trovato una chiave con attacco a uno specchietto Ecco quella che mi serviva Capitolo di Dolores Un sogno contorto Porca Eva Ah era spe... Era accesa Va bene Questa è l'accesa Ah Gesù Aiutami tu Eh... A cos'è preso sta cosa? Oh cazzo Che cos'è? Mi sta fissando quel velo È solo un gioco È solo un gioco Oh cazzo Non è un gioco Sto sudando Lo specchio se mostra una stanza della casa Abbiamo l'accendino Che stanze brutte La casa più brutta del mondo Non ci abiterai nemmeno se fossi Ma che è il garage di Resident Evil 7? Dove c'è quel tizio? Quasi quasi C'è più estremi Che dici? Scatola è chiusa Che cazzo è Kratos? Serve una chiave per la scatola Un portone Qua si prega Non Mamma luoghi brutti Ma perché Non hai le piante Lì sembra proprio la scena Dove hanno girato l'esorcista Stanza brutta in arrivo Mi sembra che ce n'era un'altra sotto GASP Mmm che faccio lo devo seguire un uncino si è merda ah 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 Questa è la merda di prima Holy shit Stiamo scherzando Salve Modello di Blender 3D Niente di che Vedo un po' di specchi Non per dire Non è confortevole Non per dire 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 Alice Non per dire Brutta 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 Non per dire Non per dire Brutta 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 Aspetta Brutta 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 Br Piccazza Oddio Abbiamo uno? Abbiamo qualcosa? Occhio Occhio che è qui Ok Run Scappa puttana Muoviti dai cazzo muoviti Ho finito il capitolo di questo Capitolo di Lucy Un'infida amica Cristo Oh Cristo Che cos'è Samara Di The Ring Porca puttana Brutto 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 E Lucy Mi piace drogarsi Oh oh Lucy Non posso salvare Lucy Lucy Ci può essere qualcosa Lucy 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 Stiamo cadendo in un oblio Nooo Non è Lucy Era Lucy E poi è apparso il mostro Ok Brutto E qui Ok Ci stanno sapendo Il che non è confortevole C'era la chiave della stanza della gabbia Brutta Lucy Sì Sei brutta Brutta Louisiana Cici Cicci come l'ho detto e quindi dobbiamo stare sempre con l'ansia anche perchè c'è questo putt putt figlio di putt una bambola satanata di merda uuuuuuu uuuu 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 uuuuuu uuuu come ciò uuuu uuuu era proprio ciò che volevo non si apre va bene non si apre va bene pronto sto bagnetto putta bastarda oddio la luce brutta cosa cazzo non è che esso soffocato oddio c'è il mostro con la pesca che è fatto oh cristo fine del capitolo illusi una fine alla bibbia ma è tranquilla la situazione non dovrebbe essere sgradevole abbiamo vomitato un pezzo di maschera oddio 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 no questo è brutto non devo stare al buio brutto brutto figlio di puttana non ho pillole brutto figlio di puttana brutto figlio di puttana brutto figlio di puttana non è inutile figlio di grandissima zozo mo c'è questo mo il problema è che c'è questo non era così oddio mio è trovata una chiave con la letta levis taylor levis taylor abbiamo una chiave che succede un nero il nero il nero brutto brutto prendiamo la brutta merda brutta merda grande sai mori mori vaffanculo uh la la uh la la uh la la ti arrampichi pure ma vattela a pigliare nel culo via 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 come cazzo lo uccido come ci deve essere un modo apriti non si apre no vattene via non si apre un cazzo brutto figlio di puttana brutto figlio di puttana eppure gigante no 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 va via mi ha buttato dentro stronzo di merda e ora ok mask mo se la mette spumeggiante se la mette ok il new game plus questi mi servono sono tutti episodi questi e adesso questa maschera che faccio no e se la maschera vuole significare che si è messo una maschera per vivere la quotidianità perché adesso è tutto giorno tipo mettendosi la maschera gli incubi se ne vanno perché si nel suo inconscio tutto il suo orrore con una maschera va a coprire va a coprire la giornata e uomo è bella giornata si no che cazzo è una mano finalmente tre persone ooooh no non no ooooh Ti ringraziamo per aver giocato visage Grazie al cazzo